Claudio Mele, navigatore sardo, la tua carriera inizia nel 2005. Com'è nata la tua passione per i rally? Allora, diciamo, ho iniziato a appassionarmi alle gare, principalmente sulle gare su pista. Ho iniziato a seguire la Formula 1, ero ragazzino, go-kart, poi successivamente i rally, seguendo un pochino l'interesse che aveva mio fratello Davide verso questo sport. Ho iniziato un po' da grande, perché comunque non ero giovanissimo, ho visto il mio primo rally che avevo quasi 18 anni, però mi sono appassionato tantissimo e ho deciso alla fine che prima o poi avrei dovuto correre. Mi sono tenuto questa cosa, insomma, questo obiettivo. Poi definitivamente a 22 anni ho fatto il mio esordio, così come dicevi, nel 2005. Ok, perché hai scelto il ruolo da navigatore? Allora, intanto prima di tutto non è stato un rimpiazzo, probabilmente sia per mie caratteristiche personali, mi piace sempre la parte organizzativa comunque delle cose, mi affascina il ruolo intanto del navigatore, anche poi per la professione che faccio, sono geometra, comunque sempre questa parte organizzativa molto insomma metodico nella parte proprio gestionale, mi ha indirizzato verso questo ruolo. Poi ripeto, non è stato un rimpiazzo, non ero capace a fare il pilota, con tutto che realmente non ne sono capace perché non l'ho mai fatto, quindi ho cercato di dedicarmi al meglio delle mie possibilità, insomma, su questo. Raccontaci com'è andato il tuo primo rally, proprio la tua prima esperienza come navigatore. Nel maggio 2005, quindi io faccio il mio primo rally insieme con Ivan Pinna, un ragazzo che tra l'altro non conoscevo, però ci ha messo in contatto uno dei pochi contatti che avevo all'epoca nell'ambiente. Conoscevo discretamente bene Paolo Mattu, con cui avrei dovuto fare la mia prima gara qualche mese prima, poi non era andato in porto, e mi ha messo in contatto con Ivan. Ho fatto la mia prima gara tra l'altro a casa, Rally del Montalbo, la seconda edizione, è andata benissimo, abbiamo fatto un ottimo primo di classe, 14° assoluto, è stata veramente una grande gara, una grande soddisfazione, che abbiamo replicato 2 settimane dopo al Rally del Vermentino con la stessa macchina, stesso pilota, quindi questo mi ha dato tra l'altro un grande spirito e grande sprint per affrontare tutto il resto del proseguo delle gare. Quanto è cambiato il ruolo del navigatore oggi? Io ho iniziato nel 2005, rispetto a oggi non è cambiato tantissimo, diciamo che il format delle gare mediamente è lo stesso, cioè chi ha affrontato le gare negli anni 70, 80 fino a metà anni 90 sa che le gare erano molto diverse, cioè il navigatore si preoccupava di dover fare piena assistenza, c'erano le assistenze volanti, era un lavoro molto più elevato ovviamente per un navigatore. Oggi, tra virgolette, è un po' più semplice, si cura di tante altre cose che magari prima non erano, tra virgolette, dico, non così importanti, perché veramente era un ruolo molto più completo quello che si faceva prima. Però da quando l'ho iniziato a fare io, mediamente è sullo stesso standard, diciamo così, sulla stessa linea. Ci sono sicuramente delle condizioni differenti, dei supporti che hai in più rispetto a prima, però mediamente, ripeto, grosso modo affronto le gare con lo stesso format come da quando ho iniziato. C'è un rally in Sardegna che porti particolarmente nel cuore? Sicuramente direi il Rally del Vermentino, sia nel suo format che aveva prima su asfalto, sia nell'attuale su terra. Adesso per una serie di motivi, insomma, di particolarità, insomma, è qualche anno che non lo faccio e questo mi dispiace anche tanto, la verità, perché è una gara a cui sono stato sempre molto affezionato, il calore del paese con cui accoglie la gara, il calore degli organizzatori con cui organizzo la manifestazione e accolgono i piloti che ci partecipano. Poi ho avuto la fortuna di fare tante altre gare anche da un fascino molto elevato, o il vecchio Costa Smeralda, anche se già era in una fase decadente quando io ho iniziato a correre. Ho avuto la fortuna di poterne fare qualche edizione ed era una gara che sicuramente fatta negli anni 90, anni 80, col fascino che aveva all'epoca, sarebbe stata sicuramente una gara di assoluto riferimento. Però nelle gare negli anni moderni, definisco questi 20 anni da quando ho iniziato a correre,
Per me il Rally del Valentino veramente è la mia gara di riferimento, la gara che porto sempre di più nel cuore. C'è una gara che ti ha messo, diciamo, alla prova sotto, diciamo, tutti gli aspetti da navigatore? Il Mondiale Rally in Sardegna è una gara che ti impegna particolarmente dal punto di vista sportivo. Sportivo, mentale, insomma su tutta una serie di aspetti. È una gara di resistenza, principalmente sopravvivenza, e questo devi partire con la testa settata realmente che devi arrivare in fondo, devi gestirti, non stai correndo con una macchina d'assoluto, devi schivare le insidie, capire le insidie nelle ricognizioni, ti aiuta tanto l'esperienza degli anni precedenti, magari quando conosci determinate condizioni del tracciato che in determinate parti del percorso è più rischioso forare o fare dei danni, quindi devi gestirti sia nella meccanica dell'auto sia fisicamente, soprattutto per amatori come me, insomma con piloti con cui mi è capitato di poterlo fare, assolutamente una gara di assoluta gestione e ti prova comunque quindi nella preparazione e nell'esecuzione, insomma, nel correrci. Anche perché rispetto ai rally locali è molto più lunga, Beh, molti più certo, chilometri in macchina. 3 giorni di gara, oltre a tutti i giorni di ricognizioni, cioè l'impegno è veramente esponenziale rispetto a un'altra gara, il triplo dei chilometri e delle difficoltà proprio per delle caratteristiche particolari del percorso. Storicamente il Rally Italia-Sardegna è una gara molto, molto dura, quindi di assoluta gestione. Hai corso anche all'estero. Ti va di raccontarci la tua esperienza? Questi ultimi anni ho avuto la fortuna di poter accompagnare nel suo esordio sportivo rallistico Valentino Ledda. Da quando aveva 16 anni lui ha iniziato a correre, non potendolo fare in Italia per una serie di motivi tecnici, perché la licenza sportiva non può essere rilasciata a un ragazzo senza patente. Quindi si è optato intanto perché si poteva correre dal punto di vista regolamentare all'estero in alcune nazioni, e anche perché sono delle gare molto formative. Abbiamo percorso il primo anno, il 2023, il campionato lettone, abbiamo Lituania, Estonia e Lettonia. L'anno successivo, l'anno scorso, nel 2024, invece abbiamo fatto il campionato finlandese, il campionato nazionale. Quest'anno invece Vale ha iniziato con un nuovo navigatore, l'ho seguito nell'ultima gara a fine settembre, l'ultima gara di campionato, un campionato di un livello veramente molto elevato, entrambi, soprattutto quello finlandese ancora più elevato rispetto a quello lettone. Ci sono tantissimi ragazzi che sono dei cavalli imbizzarriti, che sono lì per farsi le ossa, perché il tipo di strade è perfetto per poter imparare, sono delle strade molto veloci, delle strade con un fondo veramente piattissimo, quindi possono dare massima espressione nella velocità, e il livello soprattutto dei piloti è veramente molto elevato, sia dei locali ma anche di quelli dei ragazzi che stanno cercando o di fare di questo sport, farne una professione, vanno lì perché possono farlo, quindi ci sono veramente tantissimi ragazzi molto giovani come per Valentino o anche senza patente, affrontano queste gare per potersi affacciare a questo sport e potersi migliorare proprio nel livello. Quanto sono veloci queste gare rispetto a un rally, diciamo, locale dove siamo abituati noi? Sono veramente, veramente molto veloci, di sicuro non abbiamo uguali di prove a livello nazionale, anche perché una prova del genere altrimenti l'anno successivo non l'avrebbero fatte per problemi regolamentari. Ricordo adesso così a spanne, stiamo sempre su medie di 120, 125, poi ci sono chiaramente anche prove più lente. Ricordo forse una prova dove in assoluto abbiamo dato una media oraria più alta, eravamo 135 mi sembra, lo scorso anno, con una 2 ruote motrici con una Rally 4. L'assoluta in quella stessa prova aveva fatto 155 mi sembra di media, 151 di media, una velocità spaventosa, chiaramente ti mette alla prova, e anche
molto bello, di sicuro affascinante, cioè devi avere un livello di concentrazione molto alto, soprattutto perché poi sono prove che stai affrontando con 2 soli passaggi di ricognizione e gara. Affrontare queste prove con una velocità tale, con realmente 2 passaggi reali di ricognizione, più quelli che fai chiaramente riguardando i camera car prima delle ricognizioni autorizzate, ti assicuro che è impegnativo, devi essere bello concentrato. Ecco, quindi cambia la difficoltà nel dare le note quando la velocità è così elevata. Sicuramente devi avere il giusto anticipo, prima di tutto perché sono tutte gare sulla terra, intanto prima di tutto, non hanno gare su asfalto, per queste che abbiamo affrontato, quindi assolutamente devi dare il giusto anticipo in modo da poter modulare la velocità in funzione della difficoltà che sta arrivando. Devi essere bravo nelle ricognizioni, quindi capire questi punti, perché comunque hai una velocità regolamentata di 70 km/h o piuttosto anche inferiore in determinati punti. Devi capire come arriverai in gara con la velocità e quindi con quanto anticipo riuscire a leggere quella sequenza di curve, e quindi di conseguenza il pilota modulare la velocità per questo. Cosa si prova a stare sul sedile di destra e alla guida c'è un ragazzo di 16 anni? La particolarità, io questa l'ho affrontata solo con Valentino. La mia fortuna è che Valentino veramente sa quello che sta facendo, ha una dote sulla guida che non ha pari neanche con un pilota che corre da 30 anni. Sicuramente affronta la gara con molta più velocità rispetto a un altro, quindi cioè, ti mette alla prova perché comunque va veramente forte. Però non ho mai avuto mancanza di fiducia nei suoi confronti per quello che fa, perché non è uno scellerato, va fortissimo, però comunque ha coscienza di quello che sta facendo, ha capito benissimo il sistema delle note e quindi la curva che sta affrontando realmente, cioè cerca di farla alla massima velocità ovviamente, però con coscienza di quello che sta facendo, veramente molto attento, non è una persona che si butta, un ragazzino che si butta come una scheggia impazzita dentro una strada. All'inizio ti può far pensare, tra virgolette, cioè, con chi mi sto mettendo in macchina. Come tanti amici, tra virgolette, mi hanno detto: ma tu ti fidi? Cioè, questo ragazzino sei un matto. Però la verità è che prima di affrontare la prima gara avevamo fatto tanto, ho avuto modo di apprezzare quindi le sue doti e il grande lavoro che stava facendo, e mi trasmette anche molta tranquillità, perché poi veramente, ripeto, sa quello che sta facendo, ha una velocità elevatissima, ma sa quello che sta facendo. In una prova notturna, quanta difficoltà c'è nel dettare le note? Penso che poi di notte ci siano meno punti di riferimento rispetto al giorno. Allora, le macchine che utilizziamo hanno delle fanaliere da paura, cioè ti mettono la strada al giorno, quindi per fortuna questo ti aiuta tanto. Intanto è una cosa estremamente affascinante correre di notte, perché ancora di più ti crea un ambiente dove sei tu il pilota, la macchina dentro una strada, sembra che non ci sia nient'altro tranne quello che vedi nel raggio dei fari. Almeno a me dà questa emozione dalla prima volta che ho fatto delle gare di notte. Ci sono delle complicazioni diverse, perché tante volte cosa succede? Che tu fai le ricognizioni di giorno, non hai gli stessi punti di riferimento, cosa che può succedere, non sempre hai dei cartelli che ti fanno di riferimento, comunque anche delle parti luminose, perché tante volte siamo in delle strade in campagna spersi dove non c'è, ci passa solo quella strada forse, e quindi è molto più difficile trovare dei riferimenti. E una delle difficoltà maggiori è che tante volte la strada col buio sparisce, cioè a volte ci sono delle cose che di giorno a vista non percepisci, tipo anche dei dossetti nella strada, e quindi tu riesci a vedere anche fino in fondo. Quando ci arrivi di notte invece quei fari la strada ti sparisce, quindi a volte sembra che stai affrontando delle cose differenti,
Lì piloti che hanno corso molto di notte riescono a leggere la strada meglio già nelle ricognizioni e quindi segnare tutte queste asperità, queste modifiche del fondo che potrebbero ostruirti la vista e quindi darti dei riferimenti ulteriori. Mi è capitato tante volte di poterlo riscontrare questo passaggio e quando mi rendo conto che un pilota a volte, non dico le prime esperienze, però sottovaluta determinati passaggi, cerco di far notare perché è un punto importante questo. Come ti prepari mentalmente prima di affrontare una gara? Mentalmente diciamo che arrivo non troppo preparato, nel senso sono molto impegnato col mio lavoro, quindi affrontare una gara vorrebbe dire stare una serie di giorni fuori dallo studio, dalla mia attività, quindi sicuramente arrivo scoppiato dal tempo che devo togliere il lavoro, faccio una serie di giornate a bomba, però assolutamente. Durante la gara, intanto prima di tutto c'è una preparazione pre-gara nella parte della logistica, che seguo, curo, quindi per avere un quadro totale di quello che stiamo andando ad affrontare. Durante la gara poi ho la fortuna di riuscire ad alienarmi da tutte le altre cose, riuscire a concentrarmi solo sulla gara. Non lo so, sono sempre riuscito ad affrontarlo abbastanza bene questo. Alcuni amici mi dicono anche cacchio, sembri un'altra persona, parli molto di meno, è vero che mi prende sicuramente a scherzare molto di meno, però sono molto concentrato e molto determinato in quello che sto affrontando. Non è una cosa che mi viene quasi in automatico, non è neanche volutamente che cerco questo passaggio, però entro dentro in questa dimensione della gara e mi setto veramente per quello che devo affrontare. Quanto è importante la sintonia tra navigatore e pilota? La sintonia fra navigatore e pilota è ovviamente indispensabile. Indispensabile perché quando si ha le massime velocità in prova speciale devi riuscire a rendere un tutt'uno il pilota e il navigatore, deve essere veramente una simbiosi totale, come che fosse una persona sola. Questo sicuramente arriva dopo un numero di gare, cioè quando comunque hai sempre di più confidenza con l'altra persona con cui sei a fianco. L'esperienza un pochino ti aiuta a essere immediatamente malleabile, ti aiuta soprattutto se hai corso con tante persone diverse, quindi sei più veloce nell'adattarti all'altro componente dell'equipaggio, che sia un pilota verso un navigatore o viceversa, anche se pur è il navigatore che dovrebbe cercare di adattarsi alle esigenze del pilota. E comunque fai anche, tra virgolette, entri un po' anche nella psicologia, nella testa dell'altra persona per capire un pochino come si comporta, le reazioni, quindi è assolutamente indispensabile in questo sport avere un feeling elevato fra i due componenti. Cosa ti hanno insegnato questi 20 anni di rally come navigatore? Devi essere veramente molto concentrato con la testa, cosa al contrario che può sembrare per una persona che non conosce bene questo sport e che pensa che siamo dei cavalli pazzi che ci buttiamo in una strada. Tutt'altro uno sport dove devi avere un livello di concentrazione elevatissimo in tutto l'arco della gara e anche nelle fasi preliminari. Quindi sicuramente mi ha insegnato che devi stare veramente molto concentrato in quello che stai facendo. Mi ha insegnato tanto sicuramente nei posti che ho girato, perché le gare fortunatamente ho fatto tante gare in tanti posti diversi e mi hanno permesso di poter vedere posti che in alternativa non avrei visto sicuramente. Poi mi ha fatto piacere anche ritornarci in una seconda fase fuori dalle gare. E poi mi ha dato sicuramente un livello di amicizia e di rapporti personali con tante persone che mi porto appresso anche fuori dalle gare. Le tue sensazioni nell'abitacolo durante la prova speciale? Allora, sensazioni, te le dovessi definire in una parola, ti direi concentrazione, ti direi determinazione, ti direi simbiosi fra i due componenti, perché veramente
la lettura delle note con l'azione del pilota è una diretta conseguenza, e questo alla fine è una simbiosi fra i due componenti. Concentrazione, perché comunque, come dicevo prima, non puoi perdere un secondo veramente il livello della tua concentrazione in quello che stai facendo, e devi stare sempre sul pezzo, devi stare sempre con la massima attenzione. Le gare sono piene di insidie, e potersi pagare a caro prezzo ovviamente una perdita di concentrazione del genere. Hai mai avuto un incidente e come li hai affrontati? Purtroppo sì, più volte è capitato di dover fare delle uscite di strada. È uno sport che purtroppo è soggetto a questo, quindi può succedere soprattutto quando si è alla massima velocità. Fortunatamente sono andati sempre bene, il livello di sicurezza delle macchine da corsa è veramente molto elevato. Anche recentemente, una delle ultime gare, l'ultima gara che abbiamo fatto in Finlandia, abbiamo avuto una brutta botta, però per fortuna, la verità, la macchina ha retto benissimo il colpo che abbiamo preso. Siamo arrivati al limitatore, tu pensa, di quinta a 180 km/h su una curva velocissima, siamo usciti di strada, abbiamo colpito degli alberi, fortunatamente, ripeto, è andato tutto bene. Oggi come oggi, diciamo, riesco a andarci subito avanti. I primi anni invece avevo un po' più di difficoltà nel riprendere subito dopo l'incidente. Ne ricordo uno in particolare, il secondo anno di gare, nel 2006 avevamo avuto un brutto incidente, tra l'altro la ricognizione è stata molto particolare. Per una serie di gare sono rimasto sempre un po' con questa, non dico proprio con la paura, però non mi sentivo tranquillo. Fortunatamente poi ho cercato di essere martellante, fare gare una dietro l'altra, sconfiggere questa paura, questa insicurezza che mi stava dando in quella fase, e fortunatamente sono riuscito a superarlo. E poi niente, insomma, sono cose che possono succedere. L'importante è che vada tutto bene, non farsi male. Certo, diciamo però che la paura comunque quando si corre gioca un ruolo importante. Però affrontare le gare con la paura ti fa commettere degli errori, perché non sei concentrato in quello che stai facendo, in quello che nella lettura delle note. Se affronti una curva con la paura, stai arrivando in ritardo su quella successiva, allora potrebbe succedere veramente un errore e un'uscita di strada, vanificando lo sforzo di una gara e rischiando anche di farsi male, purtroppo. Ti confesso che sono fan dei tuoi Camera Card. Ti spiego perché. Perché secondo me hai un timbro di voce che spinge a correre di più, che poi penso sia fondamentale nel ruolo di navigatore. E quindi ti volevo chiedere, ti viene naturalmente o ti sei allenato in maniera particolare? Tanto grazie, mi fa piacere che ti piacciono i Camera Card dove ho corso. C'è un lavoro dietro, intanto, prima di tutto, soprattutto quando ho iniziato non c'erano dei Camera Car, non avevo la possibilità di poterli riguardare e quindi capire gli errori che commettevo. Dal quarto o quinto anno che ho iniziato a correre ho avuto la possibilità di poterli rivedere. Questo è stato indispensabile, perché cercavo di riguardarli gara per gara con un occhio critico nel senso, per capire cosa dovevo realmente migliorare. Cercavo di guardarne tanti, quindi anche dei navigatori più esperti, capire come si comportavano nella lettura, nel timbro di voce, e quindi volta per volta ho cercato di lavorare per poter capire come fosse più corretto leggere. Adesso ovviamente viene naturale questo tipo di lettura, c'è un lavoro dietro, comunque non è facile. Oggi sicuramente anche per un ragazzo che si approccia è più facile avere tanti metodi di confronto, perché c'è una marea di materiale. Prima era molto più complicato, perché veramente c'erano pochissimi camera car in giro, non tutti si potevano permettere di avere un camera car dentro la macchina, quindi per me è una cosa che è arrivata un po' post, con una serie di lavoro che ci ho fatto sopra. Però sicuramente sì, con un grande investimento di tempo. Hai mai pensato di lasciare o cambiare ruolo o anche insegnare? Lasciare no,
perché ho sempre detto che avrei corso almeno fino a 80 anni, vediamo. Spero di riuscire ad arrivarci, insomma, sì, nel senso la verità la battuta, però veramente vorrei continuare a farlo per lungo tempo finché ne ho la possibilità di farlo, mi sento bene facendolo, voglio continuare a lungo. Cambiare ruolo direi di no, non mi sento capace a guidare una macchina da corsa, seppur mi piace. È un'esperienza che sicuramente vorrei fare, ho il pallino, tra virgolette, di fare un giorno la gara tipo esempio di Tandalò, una gara molto abbordabile, una prova secca, così quindi potersi divertire, potersi mettere alla prova anche in questo. Ho già detto al mio amico Marco De Montis che un giorno dovrà navigarmi in questo, insomma. Spero che anche lui sarà... Non vedo l'ora, guarda. Sarà disponibile. Insegnare no, nel senso... è capitato che dei ragazzi mi chiedessero delle cose, sono sempre stato, la verità, molto disponibile nel potermi dedicare quando mi hanno chiesto delle informazioni, o come era successo con Vale quando abbiamo iniziato a correre, che prima di poter fare la sua prima gara siamo partiti da come dover stendere le note, quindi c'è stato un percorso in questo, però un vero e proprio insegnamento non assolutamente. Che consiglio daresti a un giovane che sogna di fare il navigatore? Intanto sicuramente deve cercare di fare più gare possibili e con più piloti diversi. Questo gli permette di potersi adattare, non fossilizzarsi, dico tra virgolette, come al metodo di un singolo pilota, ma ha necessità di toccare un po' con mano tutta una serie di sistemi, di particolarità che ogni pilota può avere, e tutto questo è un bagaglio molto importante per lui. Uno dei consigli sicuramente che darei è di cercare di trovare quanto prima possibilità, ovviamente, cioè formandosi prima di tutto, che abbia un buon bagaglio di esperienza, però mettersi dentro in dei campionati fuori anche dalla regione, perché gli permette di potersi formare tantissimo, o in dei campionati nazionali, dei trofei monomarca, che sono state sempre delle ottime palestre sia per i piloti ma anche per i navigatori, perché comunque il livello è molto elevato e quel livello molto elevato ovviamente solleva l'asticella di tutto. Uno dei ragazzi che mi piace di più in Sardegna in questo momento, oltre i navigatori che sono già più affermati, ad esempio è Giovanni Mazzone, bravissimo ragazzo, molto giovane, navigatore, capace, che comunque si sta confrontando tanto fuori dalla regione. Questo nel tempo gli sta dando un bagaglio di esperienza elevatissimo, che sicuramente nel tempo poi potrà far maturare ancora di più. Allora, Claudio, abbiamo finito. Per me è stato un piacere che tu hai accettato di fare questa chiacchierata con me. Ti reputo comunque il professionista, perché ci metti tanto, si vede, ti impegni tanto, c'è tanta determinazione e proprio lo fai con professionalità. Ti faccio i miei complimenti. Oltre per il timbro di voce che è tanta roba. Grazie intanto a tutti quelli che hanno seguito questa intervista, li saluto. Sto dedicando tanto a questo sport, è uno sport che mi piace, quindi non dico che, tra virgolette, vivo per questo, perché la verità ovviamente ho la mia famiglia, il mio lavoro, però veramente ho dedicato tanto sacrificio, non è solo un divertimento, tra virgolette, una passione, quindi per questo motivo cerchi di farlo veramente con grande impegno e grande professionalità, nel limite con cui un amatore può farlo, ovviamente. Grazie. Grazie a voi.